Rieccoci insieme, cari telespettatori. Allora, ormai lo sapete, una volta alla settimana abbiamo il piacere di avere con noi in studio per affrontare diverse questioni, anche in virtù di un progetto che è stato finanziato in parte anche dalla Regione del Veneto e l'Associazione di Consumatori. Ci serve tantissimo a tutti quanti noi cittadini avere un supporto di un'associazione di consumatori. Noi in modo particolare ogni volta le alterniamo, Adiconsum, poi c'è Federconsumatori, Adicon e Adoc, per riuscire a risolvere le tante problematiche. Una delle questioni molto importanti ai noi in questo periodo è quella di riuscire a far tornare i conti nei bilanci familiari, quindi pillole tra virgolette di educazione finanziaria che devono esserci progressivamente nella nostra vita, nella nostra cultura, che vengono fatte anche tra l'altro nelle scuole ai ragazzi, ai bambini, ma anche pillole di educazione economica come si faceva una volta. Esatto. Allora, qui con noi è ben ritrovata Jacqueline Temporin, vicepresidente Adiconsum Veneto, presidente Adiconsum Venezia. Salve. Ci rivediamo ad affrontare una questione abbastanza spinosa, perché quando si parla di bilanci familiari vuol dire anche rinunce, vuol dire cercare di far tornare i conti. Esatto. Che cos'è che voi riscontrate che manca attualmente nelle persone? Perché la cultura del risparmio è la tipica veneta, no? Esatto, anche perché dobbiamo renderci conto che anche senza comportamenti azzardati o poco responsabili è molto facile incappare in delle criticità, no, dal punto di vista del bilancio familiare, di imprevisti che possono capitare nell'economia domestica di una famiglia. E questo accade proprio perché manca proprio una cultura riferita all'economia domestica, al bilancio familiare, alla cultura del risparmio. Ci si è vissuti troppo tempo, siamo vissuti troppo tempo, sì. Nel tutto sommato si fanno anche prestiti, ma va tutto bene. Esattamente, esattamente. Oggi più che mai dobbiamo renderci conto che l'interesse del singolo individuo è quello del risparmio, non più nemmeno neanche del cercare di realizzare in qualsiasi modo, ma proprio quello di risparmiare, perché il periodo socio-economico è molto difficile, quindi si cerca di centellinare in tutti i modi per poter risparmiare e far fronte alle difficoltà che possono presentarsi ogni giorno, cosa che ancora il consumatore, il cittadino non è avvezzo. Quindi tanto abbiamo parlato di, non so, di bollette, di consumi di vario genere e lì varie strategie, chiudi la luce, spegni la lavatrice di notte, le nostre pillole di saggezza, le pillole di saggezza che più o meno pian pianino entreranno anche nella consapevolezza dei cittadini. Certo. Ma questo non è sufficiente, vero? Sì, non è sufficiente, bisogna in continuazione far presente che il momento è difficile e che nulla è regalato, nulla è dovuto, ma tutto si arriva a trovare una soluzione, si arriverà a una soluzione con dei piccoli sacrifici per poter in qualche modo riuscire a superare questo periodo difficile. Quali sono i sacrifici che voi riscontrate che la gente è disposta a fare e quelli che invece non è disposta a fare? Diciamo che quando si parla di sacrificio pochissimi sono disposti a sacrificare qualcosa, no? Non solo delle proprie tasche, ma insomma anche del proprio modo di vivere, quotidianamente. Quello che noi cerchiamo di insegnare è proprio quello di riuscire in qualche modo a non sacrificare, però pian piano a centellinare o comunque come si può dire? Cosa posso dire? Saper calibrare. Saper calibrare, esatto, non mi viene il termine, saper calibrare quotidianamente quello che in mano si ha, che non è molto semplice, ecco, sì. Infatti c'è un cambio, un cambio di abitudini, è un cambio di abitudine, è un cambio di stile di vita, è un cambio generale che non molto spesso è ben visto, ecco, sì. Certo. Ma prima ne parlavamo fuori onda, appunto, avevo riscontrato i dati che sono stati pubblicati anche di recente, che la prima cosa, che forse è anche la più facile, non è per niente facile, però che viene da sé è quello della spesa, no? La spesa. Esatto. E allora lì rinuncia a questo, taglia quest'altro, ma la cosa fondamentale che è emerso è che molti adesso fanno la lista della spesa
E si attengono anche abbastanza a questa lista della spesa, senza, perché proprio, ma questo l'ho visto anch'io al supermercato, tante persone, cioè mentre una volta poi si prendeva una cosa, l'altra, alcuni vabbè vedi che nonostante tutto prendono il sacchetto di patatine, anche se c'è tutte le cose extra, però tanti si attengono rigorosamente e questo rientra già in una cosa di una pianificazione. Sì, una pianificazione perché giustamente dal punto di vista del bilancio familiare noi dobbiamo stare molto attenti alle entrate ma soprattutto alle uscite, quindi fare in modo che le uscite non superino le entrate e questo dovrebbe essere il punto principale per quanto riguarda l'economia familiare, no? Quindi anche fare molta attenzione al fatto che vi possano accadere degli imprevisti, questi imprevisti se non si è fatto fronte in maniera preventiva difficilmente vengono affrontati, quindi del bilancio quando familiare delle entrate poter risparmiare almeno il 10% mensile di quello che dell'entrata sarebbe l'ideale in modo tale da poterlo accantonare per eventuali problemi che possano arrivare a quelle criticità. Quindi cercare di risparmiare il 10%, metterlo da parte per metterlo da parte come un piccolo salvadanaio per poter magari far fronte a delle incombenze o imprevisti che possono accadere, sì. Che poi magari se uno ha figli imprevisti sono prevedibili. Sì, ma anche no, nel senso che magari possono essere anche imprevisti legati, non so, a una fattura molto elevata e imprevista, piuttosto che anche a delle spese che possono arrivare così all'improvviso, improvvise, non dovute, non volute, quindi l'attenzione deve essere posta al risparmio. Attenzione al risparmio, voi avete in questo modo redatto anche un piccolo decalogo. Un decalogo, diciamo così, molto interessante che poi merita degli approfondimenti. Ne avevamo già parlato in passato, però secondo me bisogna ritornarci per l'energia. E quello era già utile, ti faceva fare delle considerazioni esistenziali profonde. Adesso vediamo di farne altre. Qui lo possiamo tenere anche un po' in modo che ognuno legge pian pianino le varie voci, però andiamo ad analizzarle insieme. Al punto 1, controlla ogni movimento di denaro. È un buon metodo per tenere le spese sotto controllo, segna ogni entrata ed ogni uscita e compila il bilancio familiare. Allora andiamo a sviluppare questo primo punto. Sì, come dicevamo prima, all'inizio del mese, diciamo, sarebbe l'ideale quello di calcolare qual è l'entrata mensile e calcolare le uscite, compresi anche magari di piccoli imprevisti, e riuscire nell'arco del mese a in qualche modo a risparmiare almeno un 10% da accantonare, in modo tale da non ritrovarsi poi alla fine del mese con dei problemi oppure magari appunto con la mancanza. Poi io faccio la considerazione, no? Che adesso va bene, siamo tornati un po' indietro, nel senso che tanti esercenti possono anche fino a 60 euro esercitarsi dall'avere il dal pagamento con la carta. Però il fatto che magari, perché poi scriversi ogni volta ho speso 5 euro di questo, non ti ricordi la spesa. Certo, sì. Però la somma fa un bel totale. Esatto. Con la carta di credito prepagata, no? Uno alla fine, senza scrivere tutto, però si rende conto che al di là delle bollette e cose grosse, che quelle hanno una loro strada, le spesucce quotidiane poteva anche eventualmente controllarle, perché o il prelievo controllato, no? Cioè sono sistemi forse un po' più semplici. Però la moneta digitale, la carta di credito piuttosto che la prepagata o il POS, il bancomat, non ci rende conto, non ci si rende conto di quanto effettivamente si spende, perché avere in mano il denaro ti dà proprio la concezione della spesa vera e propria. Okay. La carta di credito, il bancomat piuttosto che la prepagata, sono insomma è una moneta che facilita così la spesa, però di per sé ci si rende meno conto di quanto effettivamente si spende. Non dico che insomma, debba essere riportato ogni singola spesa, scontrino, però sapere, anche perché man mano che mensilmente si operano queste accortezze, ci si rende conto di quanto si spende e quindi si è anche molto più accorti, perché se io poi alla fine diciamo del mese, sommando le varie spese, ho un totale di spesa, mi rendo conto anche in che cosa ho speso e che quindi magari in che cosa posso tagliare piuttosto che magari risparmiare. E questo è il fine ultimo, insomma, di riuscire a calcolare le entrate e le uscite.
Infatti, quindi allora valutare attentamente esatto. il denaro, oppure consapevolizzarsi completamente. Sì, cioè essere un pochino più consapevoli, rendersi un pochino più consapevoli di dove si va a spendere, in che cosa si spende. Leggevo un po' un'indagine che è stata fatta, molto si spende per il cibo, ma al di là delle bollette, che adesso diventa la voce, il riscaldamento, ai noi, e luce, ecco, al di là della sopravvivenza, che purtroppo ci pesa tanto, però anche molto sul cibo, e tanti stanno tagliando sugli alimenti. Stanno tagliando sugli alimentari, stanno tagliando moltissimo, anche diciamo il consumatore si rivolge magari ai discount, o piuttosto che anche a esercizi commerciali in cui vi sono delle offerte di prodotti che sono a scadenza, lo potete vedere tutti nei supermercati, che vi sono delle aree adibite proprio alla vendita dei prodotti che sono a scadenza, che hanno dei costi che sono scontati, quindi... Però d'altra parte, se uno ha bisogno, cioè, se il prodotto non è andato a male, tutto... Non è andato a male, sì, certo. È ovvio che anche perché certi prodotti di qualità hanno veramente avuto un'impennata di prezzi dei paurosa, rincari molto, quindi molto diventa forti. Anche difficile starci dietro, al di là di tutto, che bisogna stare sempre attenti alla qualità. Però hanno rinunciato più le famiglie che non gli anziani da questa indagine che è stata condotta, e questa è anche una cosa che fa pensare, no? Perché vuol dire che il potere d'acquisto sia più eroso in capo alle famiglie che non alle persone anziane. Sì, bisogna anche dire che magari l'anziano ha una spesa che è molto più ridotta rispetto alla spesa di una famiglia, quindi magari mangia anche meno, mangia un pochino meno, però ha una spesa effettivamente più ridotta, mentre una famiglia magari con dei figli si sa benissimo che la spesa è molto più elevata, e quindi magari si cerca di tagliare, o comunque di rivolgersi a una categoria di prodotti che magari è meno costosa, e sicuramente sì. Allora, andiamo in pubblicità, poi continuiamo a vedere le voci di questo decalogo che è stato formulato con degli studi, tra l'altro, da Adiconsum Veneto, tra poco.